Revisioni per oggi al mattino in pianura schiarite alternate a nubi sparse in montagna bel tempo con cieli sereni nel pomeriggio in pianura bel tempo con cieli quasi sereni in montagna bel tempo con cieli quasi sereni revisioni per domani al mattino in pianura cielo nuvoloso con solo qualche breve schiarita in montagna cieli coperti con qualche fiocco di neve nel pomeriggio in pianura cieli coperti con piogge miste a neve in montagna cieli coperti con nevicate deboli